La prima da titolare Tony Vassar con la maglia rosso-blu. Vedremo se quanti. Attenzione, qua la palla arriva. Sciacca! E il gol della Sena Lunghese, Damian Sciacca da pivot, stoppa la palla, si gira in un fazzoletto e batte Mazzoni sul primo palo. Bravissimo Minocci a crederci fino in fondo e sulla linea di fondo campo mettere questo pallone in mezzo di punta dove Sciacca la stoppa e di destro fa secco il numero uno Mazzoni. Parte di Foresti che lo fa indietreggiare di qualche passo, Maggioli per Belli. Il cross di Maggioli con il sinistro, la palla è dentro, è buona e il gol del pareggio del Trestina. Arriva con questo cross di Maggioli, stacca più in alto di tutti Kribek, nonostante non fosse un colosso, pareggia il Trestina al minuto 38, il gol di Kribek e questa è una tegola per la Sena Lunghese. Parte Sciamanna, allora. Jacopo Sciamanna, sempre lui, ancora lui, la Flaminia trova il bandolo della matassa, sblocca il risultato e passa in vantaggio qui allo Stadio Madami. Flaminia 1, Lornano Badesse 0. Traditi, Pagliaroli, ancora Traditi, di nuovo verso Pagliaroli, entra in area di rigore, il pallone è corto e c'è il gol della raddoppio, Tommaso in favore della Flaminia. Tavin vincente del numero 15 che appena è entrato riesce subito a mettere il pallone alle spalle di Lombardini. 2-0 Flaminia. Palla dentro, il colpo di testa e poi Mataloni, la palla che resta lì, mischia incredibile, gol dello Scandicci. Arriva il gol dello Scandicci, incredibile. Ci vorrebbe una palla disperata qua. Intanto è finita Civita Castellana, Flaminia ha battuto le Badesse. Salvadori, Gianneschi ripropone ancora verso Salvadori, Barcini, Davide, Barcini, 1-1, pareggio rosso-verde, un minuto e mezzo alla fine, pareggio del Baccio, 1-1. Buona, dai a to! Dai a to! Ross morbido in area di rigore, Moi a vuoto, poi De Sousa anche, attenzione al pallone che rimane lì per Apolloni, che porta in vantaggio il Pollonica Cavorrano, che ha 8 dalla fine, passa in vantaggio il Pollonica Cavorrano. Gol di Apolloni, e poi va a festeggiare vicino alla bandierina, la abbatte praticamente. Parte Losicco contro Giannini, il destro di Losicco, tocca il pallone il portiere dell'Ostemare, ma non può evitare il gol del raddoppio, 2-0 in favore del Follonica Cavorrano con il sesto gol in campionato di Losicco.